E' un ragazzo senza meta. Cosa vuol fare? Spellermi? Devi smettere di frequentarli, o saranno la tua rovina, Landon. Andavo in giro così quando avevo dodici anni. Bel vestito. Grazie. Conosce perfettamente il suo destino. Non ti importa quello che pensa la gente di te? No. Due persone che non hanno nulla in comune. Ho bisogno del tuo aiuto. Landon Carter chiede aiuto a me. Ti prego. D'accordo. Impareranno molto l'una dall'altra. Landon Carter viene qui. Papà, non sono una bambina. E' di lui che non mi fido, non di te. Landon, che fine hai fatto? Nessuna fine. Che diavolo ti prende? Non hai più tempo neanche per i veri amici. Ciao Carter. Ci vediamo dopo la scuola. Non ci penso nemmeno. Questa ragazza ti ha cambiato e non te ne sei accorto. Andiamo, Jamie. Apri la porta. Ecco, speravo di poter... Essere amici in segreto? Esatto, è come se mi avessi letto nel pensiero. Fantastico. Prova a leggere il mio ora. Sfida te stesso. Mi manca il tempo che passavo con te. Prova me. Riguarda me, ok? Tu non c'entri. Tu hai chiuso. Vai incontro al destino. Hai solamente paura che io voglia stare insieme a te. Per quale motivo dovrai avere... Perché sai che lo vorresti anche tu. Era tutto tranquillo nella mia vita, fino a che non sei arrivato tu. L'amore condurrà i tuoi passi. Io voglio stare con lei. La prego, lo dica a Jamie. Lei mi fa desiderare di essere diverso. Migliore. Shane West, Mandy Moore. Vorrei baciarti. Potrei non saperlo fare. No, non è possibile. Tratto dal best seller... I passi dell'amore. Con le canzoni di Mandy Moore, Only Hope e Cry.